Amore nato sul set di Upas Un amore nato sul set. O quasi. Perché in realtà Serena Rossi Davide devento lei napoletana doc. Lui romano con papà pugliese e mamma napoletana hanno deciso di unire le loro strade solo quando lei si è allontanata dalla sop che faceva le facce a entrambi conosciuto amato dal grande pubblico. Un posto al sole. Lui era Andrea Pergolesi. Volto fallito ma sorriso dolcissimo. Lei la solare Carmen Catalano. Flirtava. Scherzavamo. Ma io avevo le mie storie e lei. A un certo punto. Però. Qualcosa è cambiato. Va detto che abbiamo iniziato a uscire insieme quando Serena aveva già lasciato il cast di Upas. Ha detto. Lei non ha lavorato perché lui ha 13 anni più di me. Serena Rossi si è sposata le nozze in gran segreto con Davide devento.